Cosa intendi fare, padre? Non puoi più nasconderti dietro la sottana di Atena! Atena è morta a causa della rabbia che ti consuma, Kratos. Cos'altro distruggerai? Gli artigli della morte non mi sconfissero! Le sorelle del destino non riuscirono a fermarmi! E tu non vedrai l'alba di domani! Io compirò la mia vendetta! Moccioso fetulante, non tollererò oltre la tua insolenza! Gaior! Non resisterò ancora per molto! Se ti aiuto, cadremo entrambi! Zeus sta vincendo! La distruzione di Zeus è il motivo per cui mi hai salvato dalla morte! Ti ho salvato per servire i titani! Non negarmi la mia vendetta! Ascoltami bene, Kratos! Eri solo una pedigna, nient'altro! Zeus ormai non è più a far tuo! Questa è la nostra guerra! Non la tua! Gaia! Gaia! Ho vissuto come un guerriero Sono morto come un dio Dopo aver subito il più atroce dei sacrifici Mi è stata negata la libertà Io... Io sconfiggerò l'Olimpo Io avrò la mia vendetta!